Per prima cosa facciamo la base, la pasta asciù all'olio d'oliva. In un pentolino versiamo l'acqua e l'olio, mescoliamo, aggiungiamo poi il sale e la scorza di un limone. Appena inizierà a bollire, aggiungiamo la farina. Mescoliamo fino a formare una palla che si stacca bene dalle pareti. Ecco così, vedete? È pronta. Lasciamola raffreddare, ci vorrà circa un'oretta. Dopodiché iniziamo ad aggiungere le nostre uova una alla volta. Mescoliamo bene e inseriamo l'altra. Un trucchetto, se il mestolo si legge, è pronto.